Benedica a questi anelli che abbiamo qui davanti a noi. Benedica, donate scambievolmente il segno di amore e di fedeltà per Cristo nostro Signore. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Benedica, donate scambievolmente il segno di amore e di fedeltà. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. Benedizione del disposto. Fratelli e sorelle, evochiamo con fiducia il Signore perché è finita la sua grazia e la sua benedizione su questi sposi, di larga e il segno, che celebrano in Cristo il loro matrimonio e quelli che li ha uniti nel patto santo per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, trasformi, confermi nel reciproco amore e confermi. O Dio, con la tua onnipotenza hai creato dal nulla tutte le cose e nell'ordine primordiale dell'universo hai formato l'uomo e la donna a una tua immagine, donandogli l'uno e l'altro senza che non è mai lecito separare ciò che tu un giorno hai unito. O Dio, in tale, in te la donna e l'uomo si uniscono e la prima comunità umana, la famiglia, riceve in dono quella benedizione che nulla potrà cancellare, né il peccato originale, né le acque del divino. Guarda ora convoltà questi tuoi figli, oh Signore, che un'infin del vincolo del matrimonio chiedono l'aiuto della tua benedizione e fonda su di loro la grazia dello Spirito Santo, perché con la forza del tuo amore diffuso nel loro cuore rimangono fedeli al patto confutale. in questa tua figlia di larga di muri. in questa tua figlia di larga di muri. Grazie a tutti.